Bentornati a questo ciclo di appuntamenti con i beni culturali di Cervignano del Friuli. Nella puntata precedente siamo stati nella cripta sotto la chiesa di San Michele. Quest'oggi vedremo invece ciò che resta, ma anche ciò che è ricostruibile solo dalle fonti, di quella che era l'abbazia medievale longobarda di San Michele Arcangelo, purtroppo non più visibile se non con un piccolissimo segno, il mosaico longobardo che si trova nell'attuale piazza Marconi. Non ci resta che andare, ricordando che quello che vedremo è solo una piccola parte di quello che c'era effettivamente. E un'ultima cosa: siamo certi che il mosaico longobardo continui. Ce lo testimonia una foto del 1915, quando il mosaico è stato scoperto, e in questa foto si vede la rappresentazione di un'aquila. Quest'aquila non si vede più, quindi vuol dire che dopo questi lavori del 15 è stata ricoperta. Noi come associazione Cervignano Nostra già da molto tempo abbiamo chiesto i permessi per fare lo scavo e cercheremo di farlo, e sicuramente troveremo l'aquila, e io sono anche convinto molto di più. Secondo me la continuazione del mosaico sotto piazza Marconi. Ma ora andiamo dunque e incominceremo dalla zona del campanile, che è un'altra traccia importantissima della vecchia chiesa di San Michele. All'inizio del X secolo l'abbazia longobarda di San Michele Arcangelo di Cervignano viene incendiata dalle invasioni degli Ungari. C'è quindi la necessità di confermare le proprietà sia della chiesa sia dell'abbazia. Di conseguenza nell'anno 912 viene redatto il documento che ora vi mostro. Berengarius Rex confirmat aboni venerabili abbati monasteri Sancti Michelis Arcangeli de Cerveniana filibus foro iubiensibus omnia quecunque tenet vel largizione principum vel privatorum concessione cum sciat instrumenta dicti monasteri combusta fuisse a paganis sive a paganorum incursione. Anno 912, indizione quindicesima, scritto a Pavia. Il re Berengario conferma ad Albome, venerabile abate del monastero di San Michele Arcangelo di Cervignano del Friuli, tutto ciò che possiede, sia per elargizione di principi, sia per concessione di privati, dal momento che sa che i documenti del detto monastero furono bruciati dai pagani, ovvero dall'incursione dei pagani. La conferma dei beni è del 912, e il 912 dunque è l'anno in cui per la prima volta viene nominata nelle fonti Cervignano. Siamo nel 2012, Cervignano ha 1100 anni dalla prima attestazione nelle fonti. Dunque questo è il famoso mosaico longobardo. Non si vede niente, c'è un meraviglioso vetro
con del meraviglioso ferro e della meravigliosa ruggine, quindi non sia mai che qualcuno veda quello che c'è sotto, è completamente scolorito, e qua qualche volta crescono delle piante come fosse una magnifica serra, c'è un clima lì dentro per qualsiasi tipo di graminacea possibile. C'è un grande degrado qui purtroppo. Bene, come vedete, cicche longobarde, plastica longobarda, poi ci sono ghiaccioli longobardi, insomma, che bello spettacolo. Ormai lo sapete, io sono molto affascinato dalle lapidi romane, e qui ce n'è una nuovamente del I secolo d.C., scoperta in occasione della costruzione della chiesa, quindi sempre qui sotto. Si tratta di una dedica. Secondo passa il valore, siamo in Friuli del resto, è il bello di questa terra. Grazie. A Tito Cani Adrasto, liberto di Tito, quindi si tratta di uno schiavo liberato. Sexvir, cioè membro del collegio dei sei, era una sorta di giunta di cui lui faceva parte in qualità di, in un certo senso, in qualità di assessore. Patronus, probabilmente un proprietario di schiavi. Fu schiavo lui stesso, Libertus, e quindi ha preso il nome e in un certo senso il cognome del suo vecchio proprietario. Sto facendo un documentario. Non lo vedi neanche per televisione? No, questo no. Siamo all'interno della chiesa di San Michele Arcangelo a Cervignano. La chiesa, come la vedete oggi, risale alla fine del 1700, quando c'era bisogno di una chiesa molto più grande rispetto a quella precedente, mentre gli affreschi sono della seconda metà dell'800 di Sebastiano Santi, pittore veneziano, che lavorò moltissimo in Friuli Venezia Giulia. Cerchiamo di vederli meglio ora questi affreschi. Andiamo. San Michele Arcangelo sta uccidendo il famoso demone. È una scena molto forte, molto bella secondo me. C'è un particolare molto interessante, tra l'altro, di questa scena, che è il volto di San Michele. Ora cerchiamo di vederlo nel dettaglio. Quindi saliamo e avviciniamo. Non è il volto di un guerriero maschio, feroce, forte. È un volto femmineo, si vede benissimo, ma questo è perfettamente coerente con la scena e con il personaggio. San Michele è sì un santo, ma è soprattutto un arcangelo, quindi un angelo, e noi sappiamo benissimo che non esiste il famoso sesso degli angeli.
La figura di Cristo domina la parte absidale della chiesa, come vedete, e ancora vi faccio notare il particolare del sesso degli angeli, davvero incomprensibile, possiamo dire. Guardiamolo ancora una volta nel dettaglio. Guardate. Davvero grande abilità narrativa e descrittiva da parte dell'artista veneziano Sebastiano Santi. San Giovanni Battista. Guardando questa scena, magari si potrà concordare con chi dice che Sebastiano Santi è un artista accademico, per nulla interessante né originale, tuttavia bisognerà concordare su un fatto: la sua formazione pittorica è molto alta. Guardando questa scena si vede comunque la luce di Tiepolo, si vede una certa formazione sulla luce della pittura veneziana del Settecento che naturalmente conosceva molto bene da veneziano. Il soffitto della chiesa è dominato dalla magnifica scena dell'Assunzione della Vergine e subito il pensiero corre alla celebre Assunta della chiesa dei Frari di Venezia, che sicuramente Sebastiano Santi conosceva, naturalmente. Vi do il tempo di ammirare questa meraviglia davvero. Guardate che magnifici colori, tra l'altro. Bisogna dire che il restauro della fine del 92 e del 93 è stato eccellente. C'è un'ultima cosa che desidero mostrarvi qui all'interno, cioè la panoramica, secondo me, migliore di questa chiesa. Andiamo. Ed eccoci nella cantoria, nella parte superiore della chiesa, da cui si può osservare tutto. Quindi diamo un'occhiata giù e soprattutto diamo un'occhiata su, il soffitto. Non c'è immagine migliore con cui chiudere, quindi per questa volta vi risparmierò la mia vista a favore degli affreschi di Sebastiano Santi, direi che è molto meglio. Arrivederci alla prossima puntata.